Fratelli e sorelle bianconeri, ieri finalmente è terminata ufficialmente la stagione calcistica, l'infinita stagione calcistica 2019-2020, con la finale di Champions League decisa dal gol dell'ex, da Coman o Coman che dir si voglia, che pensate era nostro. Vi dico solo questo: Coman era un giocatore della Juve comprato a parametro zero, uno dei pochi parametri zero validi presi all'epoca. Subito dopo Pogba venne Coman, che dir si voglia, insomma, si fiutava l'area del campioncino, ma un'altra maceria lasciata dal nostro beccamorto Allegri. Dopo De Sciglio, Dybala fatto giocare in mediana e quasi ceduto per colpa sua, pensate che Coman non giocava neanche in Coppa Italia, neanche con le squadre più scarse in Coppa Italia, non lo vedeva completamente, il beccamorto non lo vedeva. Giocò la prima giornata di campionato titolare perché mancavano 3 o 4 attaccanti alla Juve, mi ricordo, non ne poteva schierare, e giocò la prima giornata a Chievo quando vincemmo 1-0 con quell'autogol sul colpo di testa di Caceres, e poi non giocò mai praticamente, e insofferente chiese la cessione. La Juve non se lo fece dire due volte, perché la plusvalenza non è che abbia incassato così tanto da questa cessione, però i soldi della plusvalenza, 4 spiccioli, fanno sempre comodo ad Agnelli, giusto? E i burattini, Paratici e Marotta facevano quello che gli diceva il padrone Agnelli. La plusvalenza è stata fatta, con che risultato? Che l'anno dopo Coman ci ha beccati in Coppa e ci ha letteralmente asfaltati, incontenibile. Mi ricordo Robben da una parte e Coman dall'altra, e ci hanno disintegrato. Stavamo poi al ritorno per compiere l'impresa, ma lì il beccamorto ci mise del suo con quelle sostituzioni, ma questa è un'altra storia. Sta di fatto che noi i giocatori giovani li cediamo per fare plusvalenza. Ci colpa anche il tecnico, sicuramente, che non credeva in lui, ma ripeto, la società non se lo fece dire due volte. Arrivano le offerte da 10, 15, 20 milioni, plusvalenza, plusvalenza, con la lingua subito Agnelli, capite? La situazione è questa, ragazzi, non c'è niente da fare. Noi continuiamo a prendere giocatori in età avanzata e non questi giovani campioncini. Speriamo che Dzeko non sia un altro contratto problematico di cui liberarsi tra 1, 2, 3 anni, come è stato con i vari Khedira, Matuidi, Higuain, perché poi è difficile liberarsi poi di certi contratti onerosi. Alla fine infatti rescindono tutti, con la buona uscita pure, perché devi dare pure la buona uscita a Khedira, Higuain, se no non se ne vanno. Ragazzi, la situazione è molto pesante. Comunque, vedremo. Oggi intanto si raduna la Juventus, si raduna la nuova gestione Pirlo, la Juve della nuova gestione Pirlo con i suoi collaboratori. Tudor sarà il vice, Baroni un altro collaboratore, eccetera eccetera. Quello che mi fa piacere nella lista dei collaboratori è la gestione della preparazione atletica, affidata a Paolo Bertelli. Paolo Bertelli, il preparatore dei primi 3 anni di Conte alla Juve, dove ricordiamoci, quella Juve correva e correva più non posso. Poi arrivò il beccamorto, rivoluzionò la gestione atletica, tutto lo staff, e questa Juve cominciò a giocare, come si diceva, a gestire, non a spingere più a manetta, a gestire, calma, si gestiva. E cominciarono infortuni muscolari a ripetizione che sono continuati poi anche con l'era Sarri, ma mi ricordo che dal primo giorno che Allegri mise piede alla Juve con i suoi preparatori atletici, successe quello che successe al Milan anni prima: continui infortuni a ripetizione, cosa che non accadeva con Bertelli. Mi ricordo i primi 3 anni di Conte, ragazzi, la Juve correva a manetta, non dico 95 minuti a partita, ma 80 buoni li faceva a manetta. Perciò i primi 2 anni, forse il terzo, l'anno dei 102 punti, si gestiva un po' di più, ma mi ricordo i primi 2 anni la Juve andava a manetta. Speriamo che questo Bertelli riporti la Juve dinamica, la Juve sprint di quei 3 anni splendidi, ripeto, di Bertelli alla Juve. Per il resto, ragazzi, aspettiamo sempre notizie da radiomercato, speriamo di non deprimerci troppo, ragazzi, fino alla fine, ragazzi.